Ciao a tutti e ben ritrovati nel mio canale. Oggi faremo uno spettacolare anello che io chiamo del fior d'arancio e delle tre fontane. In questo percorso ad anello di circa 12 km vedremo qualcosa di curioso, tre fontane importantissime soprattutto nel passato, e dopo una spettacolare ma non facile salita giungeremo al Monte Fasolo per assaggiare qualcosa di buono, il famoso fior d'arancio direttamente dove si produce, per poi arrivare a qualcosa di meraviglioso, un luogo di cultura ma anche l'ideale per un picnic all'aria aperta, Villa Beatrice d'Este. La partenza è qui nel piazzale della chiesa di Valle San Giorgio, dove di fronte c'è anche un bel parcheggio dove eventualmente lasciare l'auto. Faccio partire la traccia GPS che poi vi allego al video e si parte per questo anello del fior d'arancio e delle tre fontane. Questo primo tratto è asfaltato e arrivati a questo incrocio giriamo a destra per via Muro. In questo giro avremo quasi subito all'inizio un'importante salita, ma dopo tutto sarà più semplice. Questa stradina attraversa le case dell'antico borgo di via Muro. Tra poco arriveremo alla prima curiosa e suggestiva fontana, detta del Pissarotto de Val de Sora. Questa è sempre stata una zona ricca di acque. Ed eccoci arrivati alla prima fontana, la fontana del Pissarotto della Val de Sora. Pissarotto è un nome onomatopeutico e sta per indicare proprio pisciata. La pisciata nel senso di rigagnolo, di cascatella. Qui a lato invece questa vasca in pietra bianca d'Istria, con queste grosse bocchette in ottone, occupa il posto di quello che era il vecchio lavatoio. Qui si incrociano vari tracciati collinari e noi seguiremo la strada delle Creare, via Correre, che sale per la schiena del dosso calcareo allungato tra la Val del Gru e la Val del Spin, fino al pianoro sotto il motolone di Arquà. Questa era l'antica strada che univa rapidamente la Val dell'Abba con la Val Pomaro di Arquà Petrarca. Questa è una salita importante, sono in terza assistenza e il motore spinge, ma bisogna ovviamente pedalare molto, fare forza nei pedali per salire. E là in fondo è il campanile di Valle San Giorgio da cui siamo partiti prima. Adesso il terreno si fa più di scaglia bianca, altro muro abbastanza impegnativo per arrivare a questi vigneti di questo versante verso il monte Motolone. Ultimo tratto ancora impegnativo. Salve. Salve.
E stiamo giungendo alla fine di questa salita. Stiamo costeggiando la base del pianoro del Mottolone di Acquapetarca. È una salita breve, ma devo dire molto intensa, e anche se abbiamo motore che ci dà indubbiamente un aiuto, bisogna spingere. Qui la scaglia affiora molto e quindi c'è anche il rischio di pizzicare la gomma e di fare qualche foratura. Ci sono anche altri sentieri che portano al pianoro e alcuni sono ancora più impegnativi. E questo è il pianoro del Mottolone e in fondo vediamo sempre il campanile svettare di Valle San Giorgio. Il pianoro del Mottolone è crocevia di spettacolari sentieri qui sui colli. E ora scendiamo per la strada asfaltata di via Correre. Qui inizia la salita al Monte Fasolo, una delizia per gli occhi in tutte le stagioni. Lungo questa strada bianca i mandorli sono già fioriti e poi i meravigliosi vigneti e i cipressi. E qui il posto ideale per qualcosa di buono è l'azienda agricola ed enoteca Monte Fasolo, il regno del buon vino. Ciao Simone, grazie, permesso. Prego. Magari accompagnato da un tagliere di prodotti tipici e l'immancabile fior d'arancio. Ciao Manuel. Ciao Ivan, buongiorno. Oggi assaggiamo un fior d'arancio dolce spumantizzato, la nostra DOCG, il moscato giallo. Le cantine del Monte Fasolo scavate nella roccia sono qualcosa di unico. Uniche nei Colli Ugani, e Monte Fasolo è l'espressione di Monte Fasolo e dell'azienda agricola Le Volpi che si trova sempre qui vicino. Venite a trovarci, oltre allo shop avete anche l'enoteca che ci offre questo servizio come ci ha fatto vedere Ivan. E soprattutto un panorama incredibile. Da sogno direi. Ed ora non ci resta che degustare questo fantastico fior d'arancio che dà anche il nome a questo splendido anello. Già questo paradiso potrebbe essere sufficiente, ma riprendiamo il nostro percorso alla scoperta delle altre due fontane e di qualcosa di incredibilmente bello. Scendiamo per via Monte Fasolo. Poi, arrivati a questo incrocio con via Gemola e Santa Lucia, saliamo per lo sterrato che ci porta a Villa Beatrice d'Este, che era un antico monastero benedettino.
Attualmente la villa è proprietà della provincia di Padova e state attenti perché la villa è aperta solo nei fine settimana dalle 10 del mattino fino alle 18. Beatrice d'Este era una nobile donna e monaca, figlia del marchese Azzo VI e di Sofia di Savoia, e visse proprio in questo posto dal 1221 al 1226. La giovane principessa Beatrice d'Este passò degli anni prima nel convento femminile sul monte Salarola, qui vicino, e poi fece restaurare questo antico monastero. Nel 1657 la struttura, ormai in abbandono, venne acquistata dal mercante veneziano Francesco Ruberti, che la trasformò nell'attuale villa. La villa accoglie anche il Museo Naturalistico Provinciale. Nelle sale sono illustrati gli aspetti vegetazionali e faunistici del territorio euganeo. Una delle cose più apprezzate di questa villa è senz'altro il suo giardino, i suoi prati che invitano a sdraiarsi, a riposare, l'ideale per una giornata all'aria aperta, per un picnic con la famiglia e gli amici. Da qui si gode un panorama veramente strepitoso, sui monti circostanti, sulla pianura, fino ai vicini Colli Iberici e in fondo le Prealpi. Dopo questa breve pausa a Villa Beatrice, scendiamo di poco per via Gemula. Qui, un po' nascosta, c'è la seconda fontana del nostro percorso. La fontana delle fontanelle. Spesso purtroppo il cancello è chiuso, quindi per vedere questa fontana bisogna scavalcare questa mura di cinta. Si può accedere, si può salire per di qua. Questa fontana delle fontanelle è caratterizzata da un'ampia volta in trachite. Ed ora scendiamo veloci per la strada d'asfalto che ci riporterà al punto di partenza di questo anello, la chiesa di Valle San Giorgio. E tra poco sulla destra troveremo la terza fontana, il Pisarotto del Tormene. Questa fonte è interessante dal punto di vista geologico, infatti è una classica sorgente di contatto. Qui le acque sotterranee raccolte dalla massa vulcanica fessurata del Monte Gemola trovano strati impermeabili che costringono la falda ad uscire a giorno. Mentre questa vasca sulla sinistra serviva da abbeveratoio. Una curiosità. Sul fondo di questa vasca in autunno si possono vedere molti giovani tritoni, che sono una specie di anfibi con la coda molto lunga e schiacciata. Bene, ed eccoci arrivati al punto di partenza di questo anello del Fior d'Arancio e delle tre fontane. Il mio display indica che abbiamo percorso poco più di 12 km. Vi lascio il video su Relive e la traccia del GPS in descrizione. Se il video vi è piaciuto mettete un bel mi piace, continuate a scrivere e a commentare e mi raccomando, se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi al canale.